Quarta corsa è un miglio che vede al via 11 concorrenti, 1 Captain Morgan, 2 Callas Griff, 3 Beyoncé Cup, 4 Belen Bye Bye, 5 Costa Magna Pax, 6 Zuveti CC SM, in seconda linea 7 T42 Font, 8 Blue Dancer, 9 Vaomar, 10 Zenox B, 11 Vamos OP. Favori netti per Blue Dancer, numero 8 Antonio Di Nardo in sediolo. Intanto c'è un cavallo che è rimasto al palo, dovrebbe trattarsi di Costa Magna Pax. Intanto in partenza c'è la velocità di Caldas Griff che si oppone a Beyoncé Cup, che poi sbaglia. All'esterno era veloce anche Zuvetici CSM, che riesce a sistemarsi in seconda posizione sulla finire della piegata, e quindi in vantaggio è Caldas Griff nei confronti di Zuvetici CSM, mentre all'esterno c'è subito la progressione di Vamos OP. Vamos OP, primo a presentarsi al largo, ma davanti c'è Caldas Griff che intende correre in testa, evidentemente 31 i primi 400 metri di gara. All'esterno si adegua Vamos OP alla corda Zuvetici SM. Poi in pariglia esterna in seconda c'è Blue Dancer, se ne vanno i primi 600 di gara in un tranquillo 47,1. Tutti si sono adeguati all'andatura imposta da Caldas Griff, che ovviamente non ha nessuna fretta e continua a dar via a ritmo abbastanza blando. 1-2-8 i primi 800 metri di gara. Zuveti in schiena, la terza posizione per Captain Morgan, mentre all'esterno Vamos OP si trascina Blue Dancer. Gli altri più indietro, con in coda Zenox B e Vaomar. Se n'è dato un chilometro in 1:18,1 e siamo ora a poco più di 400 dalla conclusione. Corsa che ora ha cambiato ritmo con al comando Callas Griff. Vamos OP insiste al suo esterno. Vediamo Blue Dancer che cerca di venirvi in terza ruota, ma per il momento la sua azione non è efficace. Completamento della piegata e ingresso in dirittura d'arrivo. Si presenta in testa Callas Griff contro Vamos OP a centropista e Blue Dancer, ultimi 80 metri di gara, con Callas Griff che cerca di sfuggire agli avversari. Callas Griff in vantaggio. Callas Griff nel finale controlla e sul palo contiene il finale di Blue Dancer. Al terzo posto Vamos OP, 1:15,1 il ragguaglio conclusivo, con 28,7 a chiudere dopo un 29,3 di penultimo quarto, che significa 58 per gli ultimi 800 metri. E Caldas Griff e Giorgio Cassani dunque in percorso di testa vengono a vincere questa corsa, che aveva un nettissimo favorito in Blue Dancer, ma Caldas Griff in percorso di testa ha fatto bene i calcoli, dopo un giro molto tranquillo ha chiuso in 58, e per gli altri è stata notte fonda, nonostante il bel finale di Blue Dancer che può essere soltanto secondo, e al terzo finisce Vamos OP. Giorgio Cassani dunque in sediolo e al training per conto della scuderia quiriniana porta alla vittoria Caldas Griff.